Buonasera dalla redazione TG10. Questa sera la questione dei rifiuti scalza dal primo piano il coronavirus, situazione insostenibile in Calabria ma soprattutto in provincia di Cosenza, cumuli di rifiuti nei centri urbani, situazione irrisolta dal mese di febbraio quando si è dato il via ad alcuni atti per evitare l'emergenza, ma puntualmente alcune tappe dell'iter sono state saltate, ignorate e quindi siamo arrivati all'estate con questo problema che ci trascineremo ancora per settimane. Ci sono diversi interventi, ma facciamo il punto della situazione con Isabella Roccamo e poi il sindaco di Rende Manna, che è anche il presidente del Lato 1 Cosenza. Questa è la situazione oggi a Cosenza. Le strade sono invase dai rifiuti, cumuli di spazzatura che da giorni non viene ritirata. In questo modo, oltre all'emergenza legata al coronavirus, i cittadini devono fare i conti anche con questa situazione. L'olezzo è insopportabile. Grossi ratti, ci segnalano, si aggirano indisturbati tra i rifiuti. Un problema che si trascina da settimane e che non riguarda solo il capoluogo Bruzio. Le discariche presso cui viene conferita la spazzatura a quanto pare sono sature. Gli impianti di trattamento sono fermi e si stoppa anche il servizio di raccolta. Il risultato, eccolo, è sotto gli occhi di tutti. E intanto, mentre cumuli di spazzatura invadono molti quartieri, il sindaco Occhiuto si rivolge al procuratore Spagnuolo e al prefetto Guercio chiedendo di vigilare sulle criticità relative al ciclo dei rifiuti, soprattutto sui blocchi dei conferimenti, che sottolinea il sindaco avvengono senza preavviso e in modo indiscriminato, e punta l'indice contro Calabria Maceri, che a suo giudizio favorirebbe i comuni nei quali è titolare anche della raccolta. Ipotesi però respinta dalla stessa Calabria Maceri, che in una nota difende l'immagine dell'azienda. Finirà in tribunale la vicenda? Vedremo. La Calabria Maceri intanto definisce diffamatorie le accuse del sindaco di Cosenza e ricorda inoltre che l'azienda vanta un credito di 4.451.397 euro dal lato 1. Sottolinea inoltre che per il periodo relativo all'anno 2019, a causa del dissesto del comune di Cosenza e all'insediamento dell'organismo straordinario di liquidazione, non è ancora noto quando sarà possibile recuperare le somme dovute, seppur certe, liquide ed esigibili. Le richieste di pagamento nei termini contrattuali sono state richieste al lato che, non avendo trasmesso l'elenco dei comuni morosi, sottolinea Calabria Maceri, ha visto una sospensione nei confronti dell'intero ambito per come contrattualmente previsto. Calabria Maceri conclude la nota sottolineando di aver agito sempre nel massimo rispetto sia della buona fede ancor prima del contratto a tutela dell'intero sistema, che non può pensare però, sottolinea ancora, di reggersi a discapito delle imprese private che rischiano un crollo finanziario mettendo a rischio decine di lavoratori e famiglie. Siamo in piena emergenza per quanto riguarda la raccolta dei rifiuti, la differenziata, sia da un punto di vista strutturale, perché è necessario oggi provvedere con sopralzo e altro sui siti già esistenti per appunto fronteggiare l'emergenza. Dall'altro c'è da individuare con una velocità estrema sia il sito per l'ecodistretto che per quello che riguarda la differenziata in generale. E per ultimo il tema ancora più importante è quello finanziario. I comuni non stanno riscuotendo i tributi, è necessario che si intervenga, che intervenga il governo centrale, che intervenga la regione, che si dia davvero una scossa forte ad un sistema che ormai ha bisogno di scelte coraggiose e decise. Insomma, situazione già seria nel mese di febbraio, aggravata dal coronavirus. Avete sentito, gli enti non stanno raccogliendo i tributi e dunque è difficile che paghino tutto il sistema. Si accumulano oltre ai rifiuti anche i debiti degli enti. L'ANCI, che chiede al Presidente della Regione Calabria, per superare l'emergenza rifiuti, un provvedimento a carattere straordinario. Ma torniamo al sindaco Mario Occhiuto, che oggi in collegamento con il nostro TG ha sintetizzato la situazione e la contesa e ha annunciato appunto di rivolgersi alla Procura. Il sindaco Mario Occhiuto ha indirizzato una lettera al procuratore della Repubblica presso il Tribunale di Cosenza, Mario Spagnuolo, e al prefetto Cinzia Guercio per chiedere di vigilare in ordine alle criticità sul ciclo dei rifiuti acuitesi in questi giorni in città. Io ho chiesto appunto di capire perché succede questo in Calabria ormai da tanti anni, sono 9 anni che faccio il sindaco ormai. I comuni fanno la raccolta differenziata, il comune di Cosenza è stato uno dei primi, per la verità, premiato più volte. Poi però non c'è solo la raccolta differenziata nel ciclo dei rifiuti, ci sono gli impianti di trattamento, che sono quelli che devono
stabilizzare i rifiuti e devono anche ridurne la quantità e il volume, e poi ci sono gli impianti di smaltimento finali che sono le discariche o gli inceneritori, per quanto riguarda il rifiuto indifferenziato e per quanto riguarda anche l'organico per le centrali di compostaggio, mi riferisco. È chiaro che se manca uno di questi passaggi i rifiuti non si possono raccogliere, i cittadini poi giustamente protestano, ma non sanno che questo ciclo è un ciclo che si chiude a livello regionale. E non è possibile che in Calabria gli stessi gestori gestiscano la raccolta differenziata, il trattamento dei rifiuti e poi anche le discariche o gli inceneritori. Ci sono conflitti di interesse, perché la raccolta differenziata è chiaro che va contro anche il conferimento nelle discariche. Per più si fa la raccolta differenziata e meno rifiuti vanno in discarica. E quindi è ovvio che chi gestisce uno e l'altro non ha interesse a fare in modo che si massimizzi la percentuale di raccolta differenziata, perché vuole riempire prima le discariche. Quindi il ciclo dei rifiuti non è qualcosa che si risolve in un anno come problema e poi non c'è più. È una gestione che deve essere corretta. Quindi se i comuni fanno la raccolta differenziata correttamente, come fa il Comune di Cosenza, non possono essere danneggiati, perché dopo anni i cittadini si disabituano. Tra l'altro noi abbiamo non solo danni di immagine, quindi anche danni economici, perché il nostro servizio è finalizzato alla raccolta differenziata. Abbiamo gli operatori che fanno la raccolta differenziata. Adesso non possono raccogliere i rifiuti, quindi non lavorano, stanno fermi, ma devono essere pagati comunque. E poi dobbiamo andare a fare anche la raccolta dei cumuli di rifiuti indifferenziati che sono sulla strada. E adesso apriamo l'ampia pagina dedicata al coronavirus, cominciando dal classico bollettino serale che oggi segna un +2. In Calabria ad oggi sono stati effettuati 47.960 tamponi. Le persone risultate positive al coronavirus sono 1.140, +2 rispetto a ieri. Quelle negative sono 46.820. Territorialmente i casi positivi sono così distribuiti: a Catanzaro 38 in reparto, 49 in isolamento domiciliare, 98 guariti, 33 deceduti; a Cosenza 10 in reparto, 236 in isolamento domiciliare, 185 guariti, 33 deceduti; a Reggio Calabria 11 in reparto, 1 in rianimazione, 122 in isolamento domiciliare, 118 guariti, 16 deceduti; a Crotone 5 in reparto, 28 in isolamento domiciliare, 74 guariti, 6 deceduti; a Vibo Valentia 51 in isolamento domiciliare, 21 guariti e 5 deceduti. Il totale dei casi di Catanzaro comprende soggetti provenienti da altre strutture e province che nel tempo sono stati dimessi. Nel numero dei casi testati attraverso tampone sono compresi 2.387 riferiti ai rientrati presso la propria residenza, rientri positivi 1 a Reggio Calabria e 1 a Vibo. Le persone decedute vengono indicate nella provincia di provenienza e non in quella in cui è avvenuto il decesso. I soggetti in quarantena volontaria sono 9.836, così distribuiti: a Cosenza 2.047, a Crotone 2.388, a Catanzaro 2.354, a Vibo Valentia 705, a Reggio Calabria 2.342. Dall'ultima rilevazione, le persone che sono registrate sul portale della Regione Calabria per comunicare il rientro dalla residenza sono 361, quelle registratesi per motivi di lavoro, salute e attività istituzionali sono 168, per un totale di 529. Nel conteggio sono compresi anche 2 pazienti di Bergamo trasferiti a Catanzaro, mentre non sono compresi i numeri del contagio pervenuti dopo la comunicazione dei dati alla Protezione Civile Nazionale. Sulla questione tamponi e positivi, come sapete, c'è in corso una diatriba fra la Regione e altri soggetti. Intanto la Regione con l'assessore De Caprio dice Calabria virtuosa per uso tamponi. Non è d'accordo invece il Movimento 5 Stelle, che chiede al Ministro l'invio degli ispettori sui tamponi in Calabria dopo la vicenda emersa ieri, sulla quale abbiamo fatto chiarezza facendo vedere sì che ci sono dei tamponi congelati in attesa di essere valutati e analizzati dai laboratori, ma che queste centinaia di tamponi provengono innanzitutto dai controlli effettuati nei punti d'accesso della Regione nei giorni in cui sono stati attivi i laboratori mobili, e quindi c'è stato un accumulo di tamponi, e dalla carenza, come ci ha detto il commissario dell'ASP di Cosenza, di reagenti. Chissà se hanno parlato anche di questo, mentre nella provincia di Cosenza si rallenta nell'effettuazione dei tamponi proprio per permettere di smaltire tutti quelli da analizzare e non accumularne altri. Chissà se hanno parlato anche di questo il Presidente del Consiglio Conte e Iole Santelli, che oggi è stata ricevuta.
Ha incontrato il Premier Conte questo pomeriggio la governatrice Santelli per discutere di Calabria e delle sue reali necessità. Lo fa sapere attraverso i canali social con tanto di foto insieme al Presidente del Consiglio. Abbiamo parlato di sblocco delle opere pubbliche, di sanità, di fase 2, scrive ancora il Presidente della Regione. Abbiamo parlato di una Calabria nuova che ha grande voglia di rilanciarsi, ripartire, stupire. E poi la Santelli fa sapere di aver chiesto un'attenzione particolare, sottolineando poi come purtroppo in tutti questi anni spesso sia mancata. Ecco perché questo incontro romano, per recuperare anni di sviluppo mancato anche attraverso una costruttiva sinergia fra governo e regione. La Calabria ha bisogno di ripartire e di farlo il prima possibile, anche perché l'emergenza sanitaria rischia di aumentare il gap atavico fra il nord e il sud del paese. Sono diventate un accessorio indispensabile le mascherine, quelle chirurgiche dovrebbero costare 50 centesimi, così ha promesso il commissario Arcuri. Naturalmente il pubblico, gli utenti si sono rivolti ai farmacisti per acquistarle a questo prezzo, ma spesso e volentieri non le hanno trovate perché i farmacisti le avevano acquistate a un prezzo di molto superiore. Ebbene, l'Ordine dei Farmacisti di Cosenza dice: siamo presi di mira dagli utenti, ma la colpa non è nostra. E scontro ormai fra governo e associazioni di categoria sulle introvabili mascherine chirurgiche che sarebbero state calmierate a 0,50 centesimi ma che non sono disponibili al momento nelle farmacie e parafarmacie regionali. Di sicuro la fase 2 e l'apertura prevista per il prossimo 18 maggio ha aumentato vorticosamente la richiesta da parte degli utenti. Le mascherine stanno arrivando, così ci hanno promesso. Io quello che posso dire, so che alcune mascherine, ma veramente un numero molto esiguo, è arrivato. Quindi però è veramente irrisorio, perché pensare che le tante paventate mascherine dette dalla commissaria Arcuri, che parlava di milioni di mascherine, al momento stanno arrivando mascherine per un numero di 150-200 mascherine, quindi veramente un numero troppo esiguo per la richiesta che purtroppo c'è. Quindi noi le stiamo aspettando con impazienza, anche perché siamo tutti i giorni attaccati. Noi invece vogliamo essere vicino ai cittadini e vicino anche ai nostri pazienti clienti. Quindi aspettiamo le mascherine del commissario Arcuri. E anche noi a livello personale stiamo finendo le nostre scorte per poter permettere di lavorare. Alcol, idem, non se ne trova, quindi veramente siamo in una situazione molto delicata. Io mi auguro che tutto ritorni alla tranquillità e alla normalità, anche perché noi vogliamo essere vicini ai cittadini e questo è il messaggio che mi va di dire. Non siamo noi che non vogliamo far arrivare le mascherine, anzi, tanto se non arrivano noi non sappiamo come fare. Anche le aziende produttrici al momento stanno dirottando su altri canali, non certamente nel nostro canale farmacia, quindi il problema non è che noi non vogliamo risolverlo, noi lo vogliamo risolvere, però non siamo nelle condizioni. Quindi se lei pensi che il commissario ha paventato milioni di mascherine, in paesi con 3-4 mila abitanti ci arrivano 150-200 mascherine, cioè è un numero proprio pari a zero, quindi figuriamoci con l'alcol e i guanti. La situazione è veramente particolare. E spesso chi le ha non le utilizza bene, ma questo è un altro discorso. Occupiamoci invece degli industriali. Non si può riaprire per decreto, le parole del presidente di Confindustria Cosenza Fortunato Amarelli, che spiega le difficoltà delle aziende nel difficile momento dell'emergenza coronavirus. Le aziende calabresi non sono pronte, almeno non tutte, non si può imporre la riapertura per decreto, così il presidente di Confindustria Cosenza. Non è possibile pensare che si possa chiedere alle aziende di aprire, o quantomeno che tutti possano pensare che le aziende aprono soltanto perché viene disposta la possibilità di apertura. Tutti abbiamo voglia di riaprire e di ritornare alla normalità, ma la normalità ancora non c'è. Serve in questo momento una forte spinta verso la fiducia dei consumatori in un futuro e quindi dobbiamo avere la capacità di costruire tutti quei meccanismi concreti che ci permettano ovviamente di ristabilire il normale ciclo produttivo.
Il debole sistema economico calabrese rischia di subire un contraccolpo non da poco. Io credo che è a rischio l'economia mondiale, voglio dire, siamo di fronte ad una situazione assolutamente nuova per tutti quanti, di difficile comprensione. Gli strumenti devono diventare un po' un ponte, no? Che ci permette di superare questa crisi che potrebbe essere assolutamente momentanea e farci ritrovare dall'altra parte, diciamo, del fossato in una totale ripresa di quelli che erano gli usi e i consumi appunto che c'erano nella fase pre-Covid. Ma quante sono le imprese calabresi che rischiano di non avviare la fase 2? Sicuramente possiamo dire che c'è una buonissima parte di aziende calabresi che si ritroveranno in fondo all'anno con una percentuale di fatturato inferiore diminuita di più del 30%. Molte delle aziende calabresi. Poi c'è sicuramente quelle aziende che sono riuscite a lavorare anche in questo periodo di crisi, che avranno delle difficoltà minori, ma il problema non è tanto questo. Saremmo tutti felici se fosse soltanto il 2020 ad essere, diciamo, l'anno incriminato. Il problema è se in realtà la crisi si dovesse espandere agli anni futuri proprio per una mancanza di fiducia da parte dei consumatori e delle industrie. Altra nota dolente di questo periodo, la scuola, nonostante gli sforzi di docenti, poi genitori e alunni che davanti a uno schermo di un PC o di un tablet cercano di portare avanti l'istruzione con non poche difficoltà. La didattica a distanza, è stato calcolato, non raggiunge il 31% dei bambini nella città di Cosenza. La denuncia di coordinamento educativo che si è costituito nella città dei Bruzzi e attraverso una raccolta fondi vuole dotare le scuole di computer. Si è partiti con la consegna di 10 dispositivi all'Istituto Comprensivo Spirito Santo. Il 31% dei bambini e delle bambine di scuola primaria non è stato mai raggiunto dalla didattica a distanza o lo è stato in modo discontinuo. Nelle scuole secondarie di primo grado la percentuale arriva al 40 e 26%. Il dato riguarda Cosenza ed è il risultato di una ricerca effettuata dal coordinamento educativo che si è costituito nella città dei Bruzzi e che denuncia un impoverimento delle persone e delle famiglie, nonché una povertà educativa seguita all'emergenza coronavirus. Il coordinamento ha anche lanciato la campagna di raccolta fondi in collaborazione con il coordinamento emergenza Covid, a cui i cosentini hanno risposto con generosità. I fondi sono stati utilizzati per dotare l'Istituto Comprensivo Spirito Santo di Cosenza di una decina di computer in modo da rispondere ai bisogni dei bambini e delle famiglie. L'iniziativa si chiama 100 computer per le scuole, dispositivi che saranno acquistati e distribuiti nelle diverse scuole secondo la necessità. In un momento così difficile per la nostra comunità, ha detto il dirigente dell'Istituto Spirito Santo Massimo Ciglio, incoraggia a constatare che scuole, famiglie e associazioni si uniscono nel tentativo di formare un'alleanza educativa capace di affrontare la complessa situazione attuale. Andiamo adesso all'Ocri. Attenzione, dedizione, azione. 3 parole per testimoniare il lavoro svolto dal Comitato Difendiamo l'Ospedale di Locri. Un lavoro che in questi mesi di emergenza sanitaria ha prodotto notevoli frutti. Nello spazio di 6-8 settimane il Comitato ha fatto donazione al nosocomio locrese di diversi dispositivi essenziali per gli operatori sanitari tutti. Dispositivi per un valore che sfiora i 25.000 euro, 24.900 per l'esattezza. Ai vertici ospedalieri sono stati consegnati 600 tute ad alta protezione, 200 litri di gel disinfettante, 200 visiere Total Face, 40 pulsosimetri, uno di tipo pediatrico, 10 broncoscopi dotati di monitor, 3 monitor per i parametri vitali e 1000 mascherine del tipo FFP2. Il comitato si è fatto anche da tramite per le donazioni arrivate da cittadini, una bella pagina di solidarietà che ha esaltato il lavoro di insieme che nella fattispecie ha dato sicuramente vicinanza e garanzie certe al lavoro di chi dall'8 marzo ma anche da prima si trova in trincea. E andiamo adesso a Castrovillari, restiamo in tema, parliamo di mascherine.
La GLF, l'azienda leader della tipografia di Marilena Ciancio e Lello Garofalo di Castrovillari, da alcune settimane ha convertito parte dell'attività dello stabilimento per la produzione di mascherine chirurgiche Protect 96 e le Defender 98K, mantenendo il prezzo indicato dal governo, ovvero 50 centesimi più IVA, disponibili quindi a 61 centesimi. Ci siamo improvvisati e abbiamo realizzato delle mascherine per distribuirle alle forze dell'ordine, alle varie associazioni gratuitamente. Nei giorni scorsi infatti l'arrivo di una macchina automatica per la realizzazione di mascherine chirurgiche che a pieno regime ne produrrà oltre 80.000 al giorno. Con questo macchinario automatico abbiamo provveduto a produrre queste mascherine che si chiamano Protect 96, sono mascherine chirurgiche a tipo 1, di tipo 1, ciò significa che possono essere utilizzate da tutti gli operatori tranne in sala operatoria. La Defender 98K che è sempre una mascherina chirurgica però è di tipo 2, la differenza è che può essere riutilizzata fino a 10 volte e può essere anche utilizzata nelle sale operatorie. Una terza produzione che abbiamo è la Defender 90X che praticamente è simile alla Defender 90K, può essere anche questa riutilizzata fino a 10 volte, naturalmente sanificata. A giorni produrrà anche le mascherine per bambini. A far visita all'azienda il sindaco di Castrovillari Mimmo Lopolito, che si è complimentato con gli imprenditori per l'importante e coraggiosa scelta. È sicuramente una grande soddisfazione perché significa che gli imprenditori di Castrovillari, la GLF, sono davvero, come si suol dire, sul pezzo. Le mascherine sono già in vendita nelle farmacie e parafarmacie di Castrovillari. Noi le abbiamo acquistate come comune, una parte li stiamo già distribuendo ai cittadini di Castrovillari, ne dovremmo acquistare altri ovviamente alla GLF, però ecco la cosa che io voglio dire, sono orgoglioso di questa capacità imprenditoriale e dico grande risorsa alla GLF e lunga vita ovviamente a questa azienda che ha avuto il grande merito di sapersi immediatamente riconvertire, continuando ovviamente in quello che è il settore tradizionale, ma accogliendo la nuova sfida. Andiamo nella Sibaritide, 18 denunce, 50 ettari di agrumeti sotto sequestro, vediamo perché. Proprietari terrieri e agricoltori di Corigliano Rossano, Terranova da Sibari, San Demetrio Corrone hanno nel corso degli anni occupato abusivamente parte dei terreni demaniali e privati, impiantando agrumeti in assenza di concessione demaniale e di nulla osta idraulico. Tale attività, oltre a procurare profitto mediante la coltivazione di agrumeti, ha portato alla mutazione del regolare percorso del fiume. I militari del gruppo Carabinieri Forestali di Cosenza hanno dato esecuzione a un decreto di sequestro preventivo dei terreni emesso dal GIP del Tribunale di Castrovillari nei confronti di 18 indagati. L'attività in corso ha portato al sequestro di diversi terreni lungo le sponde del fiume Crati, ricadenti nel comune di Corigliano Rossano, area urbana di Corigliano, lungo i quali sono radicati agrumeti. Le indagini sono state condotte dal sostituto procuratore Luigi Spina e condotte dai militari della stazione Carabinieri Forestale di Corigliano. I rilievi effettuati dai militari hanno accertato che tutti gli agrumeti ricadono negli argini del fiume Crati e che l'area interessata dalle piantagioni è una zona sottoposta a vincolo paesaggistico e area R4 a rischio elevato di inondazione. Questa mattina sono stati posti sigilli a oltre 50 ettari di agrumeti e alla denuncia di 18 persone per invasione di terreni demaniali, deviazione di acque e deturpamento. TG che finisce qui, vi lascio al meteo e alla copertina di giornata. Arrivederci. Siamo ai nastri di partenza di questa precoce ondata di caldo africano che ci farà assaporare un po' d'estate. Nelle prossime ore infatti masse d'aria più calda provenienti dal Maghreb causeranno un'impennata della colonnina di mercurio, ma l'ondata di caldo si avvertirà principalmente sui versanti tirrenici ed interni e in parte sul cosentino ionico, mentre i litorali ionici non ne saranno particolarmente interessati. Infatti l'aria calda, sospinta da venti da scirocco, attraversando il Mar Ionio ancora piuttosto freddo, sarà a sua volta più fresca del solito. Domani cielo velato, offuscato per presenza di velature alte e stratiformi, con temperature in ulteriore aumento, in particolare sui versanti tirrenici ed interni. Passiamo a mari e venti, domani mari mossi con venti moderati dai quadranti meridionali. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando oltre al nostro sito web www.meteoincalabria.com anche alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. There
There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong and only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. There are dreams, we stop existing and start living.